Ovvero Monella, noi siamo tutti Monelli qua nel mondo E vabbè, io sono Sofia e questo è il mio canale Sofia Combina Guai E oggi siamo l'ultima giornata in Romania A una specie di Luna Park Rumeno In cui siamo sopra una ruota, famosissima ruota Panoramica Con il mio nuovo amichetto La mia nuova amichetta si chiama Bianca Perché un motivo ci sarà, perché è Bianca E guardate che sa fare, sa fare Così, perché è meglio E così Però meglio per tranquillizzare Perché ha paura dell'altezza E in realtà anche io ho paura dell'altezza E infatti ho paura Ma guardate quanto è bello il tramonto Quanto è bello il panorama Perché là c'è un uccello che vola a storia Non c'è tra niente Guardate che bello il tramonto Guardate che bello il tramonto È strabello Laggiù c'è Dragos Che cerca di ritmarvi Ma non ci riesce Perché siamo troppo in alto E guardate quante luci è in basso E guardate Se mi alzo Meglio che non alzo Allora Questa era la mia giornata La mia giornata Oggi ci sono degli altri Giusto, giusto, giusto Non so parlare l'italiano Presto Per fare tante cose E vi saluta anche lei Ciao Ciao